minchia che anche a te e non solo a me grazie grazie che spettacolo si ma con quel sasso non va bene un cacchio e un caffè arrivi sul corso si si va bene via davanti vai di là fai come ha fatto il cosa bravo a zero dai partagliela su via sbizzarrisciti terza terza e il telepass è deciso ma non troppo quanto sei su a spregno è passato vai che cacchina è una cazzata vai vai è che è una cazzata la cazzata va bene fatto finito perché non si vede la lingua già faccio seve già faccio seve bravo lì ma riempito qua